Lucignolo, amico mio, ma dimmi una cosa. Tu non hai avuto mai fitto in tala ricchia? No, mai. E tu? Mai pure io. Però avevi stamattina una ricchia che mi sta facendo nascere forte po' dolore. Cosa è che mi sta succedendo pure a mia? Pure tu? E qual è la ricchia che ti vuole? Tutti e due? E a te? Tutti e due pure a mia? Ma che avessi la stessa malattia? Vuoi vedere che è proprio così? Lucignolo, ma me la fai un favore? Che certo, con tutto cuore. Me la fai abbire la ricchia? Perché so va a mancare. Ma prima, caro Pinocchio, ma fai abbire di chi te tore? No, per mio, per primo essere tu. Talè, ci disse allora o pupo, facciamo un patto d'onore in già amici. Sentiamo sto patto. Levamo un cappello, tutto lo insembola. Ci stai? Ci stai. Allora, attenzione. E Pinocchio ha cominciato a contare. Una, due e tre. Quando arrivò a tre, i rubicciotti si levarono il cappello in testa e caddero dall'aria. Fu a questo punto che successe una cosa che non ci si potesse credere se non fosse la verità. Successe che Pinocchio e Lucignolo, quando si videro picchiare la stessa malattia, invece di lamentarsi e sbottare a chiacchiere, cominciarono a tagliarsi la ricchia, che era diventato grande quanto chi delle scecche. E dopo aver fatto mille smorfie, si misero a ridere, con la potevano finire più.